Avrebbe dovuto assisterla, sostenerla ed aiutarla e invece era diventata l'incubo di una donna di 87 anni. La badante nel periodo dal 21 agosto al 21 settembre 2024 l'ha maltrattata ripetutamente. Parliamo di oggetti strappati in maniera insomma un po' spigolosa oppure di movimenti fatti con la carrozzina in maniera vigorosa e in alcuni casi anche di percosse. L'anziana, esasperata e impaurita, ha iniziato ad avere atteggiamenti strani che hanno messo in allarme i familiari. Aveva cambiato umore ed era diventata chiusa, non parlava più. Questo le ha indotte a posizionare delle telecamere all'interno della loro abitazione che hanno ripreso la badante, l'assistente, in atteggiamenti quanto mai ruvidi nei confronti dell'anziana. Immediata la denuncia da parte delle figlie ai carabinieri che hanno iniziato a controllare la donna straniera. Le indagini condotte attraverso dichiarazioni testimoniali e filmati di videosorveglianza privata hanno permesso di raccogliere gravi elementi di responsabilità nei confronti della donna 49enne. Nel pomeriggio di sabato i carabinieri di Roncade hanno dato esecuzione a un'ordinanza di misura interdittiva del divieto di esercitare alcune professioni nei confronti della donna. Il provvedimento, emesso dal GIP del Tribunale di Treviso il giorno precedente su richiesta della Procura, è scaturito da un'indagine avviata in seguito ad una denuncia querela presentata il 21 settembre 2024. L'appello dei carabinieri, questo episodio sottolinea l'importanza di vigilare sulle condizioni delle persone più fragili e di affidare il loro supporto a figure professionali qualificate e responsabili. La comunità è invitata a segnalare ogni sospetto di abuso o maltrattamento per garantire sicurezza e dignità a chi non è più in grado di difendersi da solo.